Ciao, sono Vittoria e queste sono le notizie della Regione Liguria. Una giornata dedicata al futuro della Protezione Civile Ligure, con lo sguardo rivolto alle nuove generazioni e all'importanza del volontariato. Ecco l'obiettivo dell'evento che si è svolto al Teatro della Gioventù di Genova, a cui ha partecipato anche il capo del Dipartimento Nazionale della Protezione Civile, Fabio Ciciliano. Un contributo per le famiglie fino a un massimo di 400 euro per ciascun figlio minorenne. Lo prevede l'edizione 2026 di Dote Sport, la misura per aiutare i genitori con le spese relative alla pratica sportiva dei figli minori, con uno stanziamento da 1.500.000 euro. È stata spostata per qualche ora la tela di Rubens La Circoncisione, collocata nella chiesa del Gesù a Genova, per posizionare le sonde per il monitoraggio dello stato di conservazione del dipinto, che permetterà di acquisire dati utili al proseguimento del restauro, promosso dalla Regione con uno stanziamento di 40.000 euro. Approvato il calendario scolastico 2026-2027. La prima campanella nelle scuole di ogni ordine e grado in Liguria suonerà lunedì 14 settembre e le lezioni termineranno martedì 8 giugno, tranne nella scuola dell'infanzia che andrà avanti fino al 30 giugno 2027. Si accendono i riflettori sull'Andersen Festival 2026, la rassegna che celebra la letteratura per l'infanzia e la creatività, in programma dal 4 al 7 giugno a Sestri Levante. Il tempo sarà ancora il filo conduttore, dopo aver trattato il passato quest'anno sarà protagonista il presente. Rimanete aggiornati sui nostri canali social.